get a lot. Get a lot. Thank you.
Mercury si è ritirato. Senti il rumore, senti il rumore delle macchine.
Thank you.
Obrigado aí. Vai pro setor do Corinthians. Não foi o mágico da vida. Thank you.
Anche tuo marito ha cominciato a sentire la appena passo. Sì.
아니야.
있어 있어. Tiene que hablar.